Eh? Mi stai chiedendo scusa? Mi stai chiedendo scusa? Non capisco. Non capisco proprio. Il primo è il suo lavoro. Cosa? Cosa vuoi? No, non funziona così. Non funziona proprio. Non funziona così. No. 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 Stai sbagliando. Stai sbagliando. Stai proprio sbagliando. Non riesco a prendergli la testa. Stai sbagliando, Ettore. Si mi è significato. No. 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 Hai capito dove hai sbagliato? Hai capito? Hai capito? Hai capito dove hai sbagliato? No. Mi sembra che tu abbia capito. Eh? Eh? Cosa? Cosa? Mi fai male? Cosa? No. No. Cosa? Va bene. Facciamo pace. Facciamo pace. Facciamo pace. Facciamo. Non ho fatto pace. Oddio. Un amore.